sinistra 3 più, in destra 3 lascia, in destra 3 lunga, tieni corda, venti, anticipa sinistra 4 in destra 4 più più, per anticipa l'albero, sinistra 3, in destra 3 apre, 80, per sinistra 3 più, tieni, in anticipa sinistra 3 più, tieni di nuovo in destra 3 meno meno, e sinistra 2 scivola, occhio, in destra 3 corta lascia, 10, e destra 3 tieni, in anticipa poco sinistra 3 meno lunga, e al muro, destra 3 meno, in anticipa sinistra 4 apre, 30, sinistra 5, tutto pieno in destra 4 tieni, stacca Dossino per tornante sinistro tondo, giù, tornante sinistro tondo, bravo, bravo per destra 4, 2 volte tieni, 1, e 2, per sinistra 3 tieni, in destra 3, e stacca stacca scicola sinistra 2 più, 2 più, ripeto, qua, bravo, e destra 3, 3 tempi, tieni, 1, 2, e 3 tienilo in sinistra 3 tieni, per al tralicio destra 4 lunga, 20, tutto giù, accenno destro, in destra 4 sfiora e lascia, 50 alle canne destra 3, qua, destra 3, bravo, in sinistra 4 tieni, nella legna, destra 2 chiude alla fine per al cartello, sinistra 4 apre, 50, e accenno sinistro, allo specchio, destra 3 corta, in anticipa sinistra 3 lunga, 3 lunga, in destra 4 tieni, in sinistra 3 meno sfiora e lascia, questa, un po' sporchina per sinistra destra 5 tieni, 20, al vuoto, anticipa a sinistra 3, qua, è una 3, in destra 3 più lunga lunga 3 tempi apre, 1, 2, e apre, tieni giù, per sinistra 5, in destra 5, in anticipa a sinistra 4 tieni, in destra 4 apre, 30, 3, sinistra 3, occhio interno bravo, in destra 4 sfiora, in anticipa a sinistra 4 lascia, zebra a sinistra 2, più tonda, in destra 3 tieni per zebra, sinistra 3, più lunga e tieni, per ritarda a destra 3, sì, 20, con sporchina e destra 3 apre, sì poco, 20, sinistra 5 corta, in terrapieno, ritarda a destra 3 lunga, tieni, e subito sinistra 3 meno corda, 3 meno corda e tienila, 20 sinistri, e destra 3 lunga e lascia, 10, accenno destro e nel buio, destra 4 tieni, in anticipa a sinistra 4 meno, per destra 3 lunga, 4 meno, destra 3 lunga dopo, qua, al rail anticipa, stai al centro, sinistra 2 più, 30 destri, in destra 3 tieni, sì, in anticipa a sinistra 4, 3 tieni, sì, questa anticipa a sinistra 4, ritarda poco, destra 3 meno meno, sì, 30 destri e sinistra 5, 30 sconnessi, sinistra 5 apre di nuovo, 80, anticipa a sinistra 4, sfiora e lascia, in sinistra 2 gira e sporca, ricorda, 4 sfiora e lascia, 2 gira e sporca, qua, bravo, per sinistra 5, indosso, su, destra 4 lunga, chiude, chiude alla fine, ricordatela, chiude, chiude alla fine, 20 sale, e anticipa a sinistra 3, in destra 3 più, sfiora e lascia, 100 vista su compressione, falla correre bene, giù tutto, per destra 4, 20 sinistri, e da Gino, destra 3 più, qui da Gino, destra 3 più, sfiora e apre, per destra 5 lascia, 100, stai a sinistra, scicante 3 volte, entra a sinistra, cattivo, cattivo, sinistra 3, in destra 4 lunga sudosso, 80 vista, tieni giù, al cartello ritarda, destra 3 lunghe, tieni, stacca bene, 3 lunghe, tieni, dentro, innesto destro, scende e salta, bravo, in sinistra 3, in sinistra 4 apre 80, il buio, sinistra 4 e stacca, destra 2 sconnessa, stacca bene, destra 2 sconnessa, 80 sinistri, ritmo, è qua, dentro, per al palo ritarda, sinistra 3 meno lunga, 120 destri, falla bene, giù tutto, all'albero, destra 2 sudosso sporca, qua ricorda, 2 sudosso sporca, e accenno sinistro, 20, e dosso salta, su destra 5, in anticipa, sinistra 3 no, in destra 2 meno lunga, 3 no, e destra 2 meno lunga, occhio all'antitaglio, 60, anticipa poco, sinistra 3, in arrail, destra 3 sfiora, in sinistra 4 apre, 80 vista su compressione, al vuoto, stacca, destra 3 più, tutto giù fino alla 3 più, eh, bravo, stacca forte, destra 3 più, in sinistra più lunga e apre, 30, addosso scende, per destra 3 sfiora e lascia, e allo specchio, questa è una 3, sfiora e lascia, specchio, destra 4, sfiora e lascia, subito destra 2, in sfiora, sinistra 3 lascia, 4 e stacca, tornante sinistro secco, bravo, bravo, tieni duro, e destra 4, 60, e al muro, destra 3 lunga che apre, qua, 3 lunga che apre, e sinistra, destra 5 alla casa, sinistra 4 due volte apre, 50, 1 e 2, dentro, 50, sacrifica, sinistra 5 per al palo, sinistra 2 meno meno, bravo Renzo, e destra 3 tieni, no, allo specchio, sinistra 3 meno apre, 10 sinistri, e destra 3 meno no, 15, alla chiesa, destra 2 più più, tieni, in sinistra 3 due tempi, chiude la fine, occhio che chiude la fine, 1 e 2, destra 3, 40 sinistri, antipa, sinistra 2 lunga, bravissimo, e ai pali, destra 1 lunga, chiude, chiude, 10 sinistri, occhio all'antitaglio, e sinistra 1 tonda, 1 tonda, bravo, in destra 3, in sinistra 4, e 80, tieni giù, tieni giù, tieni giù, vai a tutta, bravo!